Eccoci qua, ben trovati. Oggi la musica ci porta da un carissimo amico, cantautore. È con noi ancora una volta Gendo. Ciao! Ciao Furio e grazie per questa intervista. Grazie a te per partecipare ancora una volta con un tuo ennesimo brano strepitoso. Che delusione, ma non è una delusione comunque. Tu fai musica da tanto tempo e sei bravissimo. Comunque, parlaci di questo bel brano. Vai! Ti ringrazio intanto per i complimenti. Allora, che delusione, è un brano che parla della sensazione di sentirsi in gabbia, di non sentirsi valorizzati. Io l'ho applicato alla musica, ma secondo me si può applicare in qualsiasi ambito della vita o qualsiasi ambito lavorativo. E sostanzialmente io racconto nelle strofe di questa persona che cerca in qualche modo di scappare dai pensieri tramite lo svago, ma che poi alla fine, nel momento in cui si ritrova sola, torna a quel pensiero, torna a quella sensazione, torna a quell'incubo nel ritornello. Ed è una cosa che, devo dire, ricorre molto nei miei pezzi. Anche in Plastica, un altro singolo, parlo di questa cosa. Uh-huh. E secondo me, che delusione, però, a differenza di Plastica, riesce a portare meglio quel senso di ironia fallimentare, la chiamo così, no? C'è quello scherzo dove però sotto sotto si nasconde l'amarezza. Esatto, come chi vince il biglietto della lotteria e poi si scopre che lo perde alla fine. Esatto. La musica ci farà vincere la lotteria a livello emotivo. Ma io lo spero, però la certezza non ce l'ha nessuno. È vero. Senti, che delusione fa parte di un progetto più ampio, ce ne parli? Ah, che delusione fa parte di Amore Paranoie, che è il mio primo disco e che è un lavoro in cui ho messo gli ultimi 2 anni della mia vita, dal punto di vista anagrafico, ma oserei dire ho racchiuso tutta la mia esperienza, perlomeno musicale, se non di vita. Ed è un disco molto speciale per me, perché oltre ad essere il primo, è un disco in cui io ho cercato di racchiudere tutti gli stili, tutti gli stilemi musicali che ho imparato ad apprezzare e ad utilizzare. Quindi si spazia da sonorità funky, a sonorità rock, sonorità pop, addirittura ci sono pezzi cantautoriali che richiamano un po' alla musica indie pop romana degli ultimi 5-6 anni. Uh-huh. E secondo me Amore Paranoie è un album che ha molto da dire in un momento storico in cui si tende un po' a fare tutti quanti la stessa cosa. Io ho cercato di differenziarmi. Poi, nel bene o nel male, questo lo dirà il pubblico. Per me hai fatto benissimo, almeno ti conosciamo a 360 gradi. I social, come hanno preso stavolta la tua uscita in grande stile, un tuo bel racconto musicale? Guarda, devo dire che il post dell'annuncio del disco è stato ben accolto. E molte persone, o almeno per quello che è il mio standard di pubblico, mi hanno scritto per complimentarsi con me. Lo interpreto come un bel segnale. Chiaramente Amore Paranoie è un disco che esce in waterfall release, quindi i primi 3 pezzi tutti insieme e poi via via un singolo alla volta ad allargare e a completare il disco. Abbiamo deciso questa strategia che già in America va moltissimo, quindi abbiamo deciso di applicarla anche all'Italia. Credo sia stata una scelta giusta, vedendo comunque il music business come si sta evolvendo. Quindi ci sarà da riscoprire ogni volta l'accoglienza del pubblico. Però devo dire, tutto sommato, sono positivo, perché sia Che Delusione che gli altri pezzi in arrivo sono, secondo me, singoli che hanno molto da dire. Penso anch'io come te. A questo punto ci dici le pagine social, così ti seguiamo ancora più attentamente. Allora, mi potete trovare su Instagram come Gendo, _ dopo la O, su Spotify come Gendo e basta, su Facebook come Gendo, e se non vi bastano queste informazioni, se andate su Google e scrivete Gendo nella barra di ricerca, trovate la mia pagina Google con tutti i link. Io devo ringraziare Google per questo regalo che mi ha fatto. Oh, allora noi andiamo su Google e scriviamo Gendo, va bene? Gendo, ti dico grazie mille ancora per questa bella chiacchierata. Grazie a te, Furio. E noi vi lasciamo a Che Delusione. Ciao. Non so perché e neanche come, però io e te
siamo in hangover. Non mi basta ciò che ho, voglio ciò che vedo. Una vita a dire no, non mi piego. I sogni costano troppo. Ho perso la strada di casa da tempo e non so se ritorno. Il vento mi porta lontano da quello che so. Non c'è posto per me, che delusione. Siamo già da venire, senza pensione. Dire, lo scriverò tra le righe che non leggerai. Stiamo per finire, deciderò come morire. Canterò i miei guai, i sogni costano troppo. Ho perso la strada di casa da tempo e non so se ritorno. Il vento mi porta lontano da quello che sono.